Grazie a tutti Grazie a tutti Quarto gol con la maglia della Juventus Per Manuel Gattelli e la sua partita Numero 46 in piedi Anche la panchina bianconera Da rivedere Quest'azione gestita molto bene Var, var, var Perché fallo, pezzo di... È proprio mano È proprio mano, è mano È mano, togli sto col de merda Togli sto col de merda Togli sto col de merda perché è mano È mano netta, è mano netta Vai, vaffanculo, vai Dai, siamo vivi Ci siamo ancora Ci siamo ancora Ci siamo ancora Dai, dai Ci siamo ancora Vaffanculo, ci siamo ancora Dai, dai Dai, dai, vaffanculo Il destro uscire Anticipato Danilo Problemi nel disimpedio Il mancino secco Solo attraverso di Alexandro C'era però a fallo di mano Ok, non ho un po' Ma lì che cazzo è che ha messo Da rimandare con la palla Spiegata Dai, dai, dai Dai Dai, giugarci l'angolo Demo, la segnamo Infezivi, la palla gira sul secondo palo Di Baragrani GOOOOOOOL Dai, attivamo Dai Dai Ma godisci, dai Gattivamo Dai E arriva il pari e lo stai Dai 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 Bella Bella Pauvino Che bravo è pronto Al centro dell'area A metterla dentro E il cinquantesimo Dai Così Rigore, rigore E la palla allontanata Ci prova il Saraui Tesono a premer lo schermo Che occasione per la Roma Ancora su calciodanno Porca bravo Bravo Non volesse colpire nessuno Sembrava il rigore troppo E basta pagare Lì E rimbalzata davanti I scesi non riesce a uscire Nessuno la tocca No La palla rimbalza Oh ma guarda i panni Sono su un culo Via Fischia Fischia Oh è finita No vabbè Continua a giocare 94 e 30 Basta Va bene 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 Dai